Tu guarda, un albero blu che si muove! Aspetta un secondo che... Ola! Ci siamo! Sì? No! No! Lasciami andare! Lasciami andare, dannato coso schifoso! Cazzo! Ah sì! Libero! Fottuti stronzi! Il mio piano è andato a troie! Andiamo, Gioffredo! Andiamo, cazzo! Cazzo, stavo cadendo! Dai, cazzo! Più veloce della luce!